Buonasera a tutti, benvenuti a questa nuova puntata di Effetto Sera Talk Show su Social. Parliamo di elezioni, in questo caso elezioni comunali a Cagliari. Abbiamo una doppia intervista con Gianluigi Santoni. Ciao Fabrizio, buonasera a tutti. Che è candidato appunto per le elezioni l'8-9 giugno prossime nelle file della lista civica Cagliari Avanti, quindi all'interno del centro-sinistra con Massimo Zedda sindaco, e dopo avremo Deborah Monteverde che è la tua compagna di lista, di avventura. È la mia compagna di avventura. Noi decidiamo di scendere in campo con spirito di servizio perché diciamo che partiamo un po' da lontano, partiamo 3 anni fa con un gruppo di imprenditori e professionisti cagliaritani molto stimati, mettiamo su un gruppo di lavoro e iniziamo ad occuparci di temi importanti che riguardano la nostra regione, soprattutto il nostro territorio, e quindi a chiusura di questo percorso decidiamo di impegnarci attivamente in questo momento difficile per la nostra città, perché indubbiamente è stata messa in ginocchio, e quindi con il proposito di impegnarci e di dare il nostro contributo per cercare di risolvere il più velocemente possibile tutti i problemi che si sono generati in questi anni. Quindi, come detto appunto, decidiamo di scendere in campo con una lista civica che si chiama Cagliari Avanti a sostegno di Massimo Zedda. Non facciamo una scelta di campo in questo momento, ma decidiamo di dare fiducia a un amministratore che già conosciamo e che ha dimostrato capacità amministrative importanti, e quindi confidiamo che con lui il nostro contributo possa essere assolutamente utile a risolvere appunto i problemi che sono generati in questi anni. Quindi perché la scelta della lista civica Cagliari Avanti è ricaduta su Massimo Zedda? Per il fatto che comunque conosce già la città e l'ha già amministrata? La scelta della lista ricade su Massimo Zedda perché Massimo Zedda ha un programma assolutamente condivisibile con i rappresentanti della lista che noi appunto contribuiamo a portare avanti. Per quanto riguarda i temi programmatici, una campagna elettorale forse un po' anomala, perché comunque è molto stretta, insomma, diciamo che tra 2 settimane e mezzo si va al voto, ricordo ancora una volta, l'8 e il 9 giugno, un sabato e una domenica. Però girando, insomma, per Cagliari città, per i quartieri, quali sono diciamo, le riflessioni, il sentiment, le lamentele che i cagliaritani ti fanno? Diciamo che i cagliaritani in questo momento sono abbastanza disorientati, nel senso che comunque è molto difficile ormai anche muoversi in città perché ci sono ostacoli dappertutto, anche le vie principali dove comunque i commercianti hanno bisogno di avere ordine, di avere un traffico anche che gli consenta poi di poter proporre le loro attività nel modo giusto, insomma, perché altrimenti si rischia davvero di compromettere anni e anni di lavoro. Quindi insomma diciamo che in questo momento le lamentele più vivaci, diciamo, che arrivano riguardano proprio l'organizzazione cittadina, che in questo momento è davvero difficoltosa. Da una parte ci sono 5 candidati sindaci, fra cui appunto anche Massimo Zedda, un esercito di candidati, dall'altra c'è da combattere anche il famoso astensionismo. Già alle regionali scorse un sardo su 2 non è andato a votare. Ecco, come si può abbattere questo muro di, come posso dire, non dico di diffidenza, ma comunque di sfiducia forse nei confronti della classe politica? Ma allora, questo è, non è non si può dare una risposta così su 2 piedi, è un argomento complesso che va affrontato in maniera profonda, cioè bisogna riproporre ai giovani e far capire ai giovani quanto sia importante la politica per il loro stesso futuro, ma bisogna cercare di interessarli in un modo corretto, quindi bisogna andare sicuramente a trovare dei temi di interesse che li possono poi avvicinare alla politica e poi possa permettere comunque ai giovani appunto di
di dare il loro contributo in tal senso. E quindi in questo, chiedo scusa, quindi in questo senso la lista civica di Cagliari Avanti, il gruppo che voi avete formato di Cagliari Avanti, risponde a queste esigenze? Assolutamente sì, risponde a queste esigenze. Io personalmente sono padre di 2 figli, cerco di avvicinare i ragazzi alla politica, appunto facendomi una chiacchierata di tanto in tanto e spiegandogli quando si presentano dei problemi quanto sia importante, quando si hanno delle idee anche importanti, cercare di metterle a servizio della collettività. Senti, per quanto riguarda invece, facendo tutti gli scongiuri del caso, ovviamente, dovessi entrare in consiglio comunale, un'istanza in particolare della quale ti fai portavoce? Ma allora io penso che la cosa più importante in questo momento, come ho detto, sia fare ordine in città. Quindi io credo che si debba fare assolutamente uno studio della viabilità che poi possa consentire, serio e approfondito, che poi possa consentirci di risolvere, di chiudere immediatamente, nel più breve tempo possibile, tutti questi cantieri che nel frattempo sono stati aperti. Penso anche alla via Roma, bisognerebbe avviare un dialogo con le autorità portuali immediatamente per cercare di risolvere appunto tutti i problemi che sono presenti in questa via, che poi è il cuore della città. Insomma, bisogna assolutamente trovare delle soluzioni. Credo anche che sia giusto cercare di dare una mano a tutte le persone che cercano di proporre a livello cittadino dello sport anche per i più giovani, perché abbiamo un sacco di impianti che sono veramente lasciati in abbandono ed è davvero un peccato perché non possono essere utilizzati. Penso anche allo stadio perché non dimentichiamoci che nel 2032 ci saranno gli europei e se noi non risolviamo la questione dello stadio andiamo a perdere una manifestazione importantissima che porterebbe città a un indotto molto importante. Siamo in chiusura, prima di passare ovviamente al cambio e verrà Deborah Monteverde accanto a me, se vuoi fare un appello al voto. Ma io vi dico, proprio per quello che vi ho anticipato, che è importante che chi mi conosce e chi ha capito quello che ho voluto trasmettere in questo messaggio, l'8 e il 9 giugno vada a votare e dia la preferenza a me e alla mia partner Deborah, perché noi possiamo portare avanti queste istanze e cercare appunto con il nostro aiuto di contribuire a risolvere tutti i problemi che si sono generati in questi anni in città. E dopo Gianluigi Santoni mi ha raggiunto Deborah Monteverde. Ciao Fabrizio, piacere. Grazie di essere presente. Deborah Monteverde insieme a Gianluigi Santoni, ripeto ancora una volta, candidati alle elezioni del Comune di Cagliari nella lista civica Cagliari Avanti con Massimo Zedda sindaco. Innanzitutto ti chiedo anche a te ovviamente il perché di questa decisione di, come si dice in gergo, scendere in campo. Allora, per me è la prima esperienza in politica, mi sto appassionando grazie a Gianluigi Santoni, il mio collega e amico, che mi ha coinvolto in questo percorso molto appassionante. Con gran piacere sto cercando di affrontarlo. Un'avventura, diceva prima Gianluigi, che comunque con la lista Battisti. con la lista civica, con il gruppo di professionisti, di imprenditori, di gente comune, sì, che nasce forse da un ascolto di quello che è poi la città. Assolutamente sì, che secondo me è uno dei fattori più importanti in questo momento, avvicinarsi al cittadino e prestare l'orecchio e fare da portavoce in questo momento per tutte le problematiche che ci sono, che sono tante. E il cittadino ormai si sente abbandonato. Perché scendere in campo accanto a Massimo Zedda come candidato sindaco? Per 2 ordini di motivi. Uno, perché è già stato sindaco e quindi conosce molto bene la città, ce l'ha a cuore. Condivido il suo programma e sono sicura anche di essere in grado di poterlo supportare per poter cercare di risolvere i problemi, soprattutto quelli più importanti in questo momento impellenti. 5 candidati sindaci con tanti candidati consiglieri comunali. Sì. È un innamoramento, un nuovo innamoramento della politica oppure no, considerando che poi alle urne, come è successo alle scorse regionali, si presenta un sardo su 2? Io mi auguro che il cittadino si riappropri del senso civico,
Quindi oltre che un diritto è un dovere votare, ed è importante, se si vogliono risolvere i problemi, andare a votare e fare la scelta migliore, in questo caso Massimo Zedda. Per quello che è la tua campagna elettorale che stai affrontando in questi giorni, che cose maggiormente lamentano i cagliaritani? Lamentano sicuramente il problema dei cantieri aperti, lamentano sicuramente il problema dei trasporti, lamentano sicuramente il problema della pulizia delle strade e delle vie, lamentano il fatto che non c'è più attività di spettacoli, che i monumenti le attività sono chiuse. Come diceva il mio collega partner Gianluigi Santoni, ci sono tanti edifici sportivi che sono lasciati allo sbando. Io sono madre di 2 figlie, una di 20 e una di 21 anni, e quindi conosco perfettamente quali sono le loro problematiche e il disinnamoramento che loro hanno, e hanno bisogno, quindi, anche perché si è persa anche a scuola l'educazione civica vera e propria, non c'è quel tipo di insegnamento, e loro hanno bisogno in questo momento di avere una guida e che devono capire loro stessi l'importanza di andare a votare, perché loro possono fare la differenza. I giovani d'oggi sono il futuro di domani. E a proposito di futuro, facendo tutti gli scongiuri del caso, dovessi entrare, se essere eletta in consiglio comunale, qual è magari la prima battaglia politica della quale tu vorresti essere la portabandiera? Secondo me uno studio appropriato della viabilità, proprio per chiudere il più velocemente possibile questi cantieri, perché ho diversi amici, conoscenti, commessi o che lavoravano nei ristoranti, che si sono ritrovati senza lavoro perché hanno dovuto chiudere le strutture a causa appunto di questi cantieri. Quindi secondo me questa è una delle cose principali che Massimo Zedda dovrà, col supporto giusto, affrontare come problema. Senti, dicevamo la scelta, certo, ovviamente per risolverlo, diciamo, la scelta di scendere in campo nasce da un'esigenza ben specifica. Volevo farti parlare invece del gruppo di lavoro, di appassionati che avete messo in piedi. Allora, il gruppo di lavoro è il top, secondo me è studiato bene, sono professionisti, sono addentro, proprio si vede, lo fanno con uno spirito proprio di gruppo, con spirito, con conoscenze, con professionalità, e questo secondo me è molto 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 importante. Aggiungo anche con spirito costruttivo. Costruttivo soprattutto costruttivo, e mi stanno tenendo per mano in questo momento. Senti, invece per quanto riguarda, siamo quasi in chiusura ovviamente, per quanto riguarda potremmo dire i rapporti che avete costruito in questo percorso, perché dicevamo prima, siete 3 anni che andate avanti. È un gruppo che va al di là poi della politica, nel senso che poi alla fine è vero che avete l'obiettivo comune, che è quello di dare delle risposte certe a Cagliari, ma poi c'è anche l'aspetto umano. Assolutamente sì. Assolutamente sì. Io ti ripeto, sono nuova, quindi non ci sono da 3 anni come Gianluigi, e quindi mi sto affacciando adesso, e questo è quello che io vedo, cioè proprio uno spirito costruttivo, umano, empatico, con voglia e passione di risolvere i problemi, di costruire qualcosa di importante e di lasciare il segno. E questo sicuramente vi fa onore. Siamo in chiusura, ti chiedo ovviamente se vuoi fare un appello al voto, perché credo che mai come ora sia importante, anche in virtù del tema che abbiamo toccato, che è quello dell'astensionismo. Io credo di essere una persona empatica, una persona che sa ascoltare, è una persona che, oltre che saper ascoltare, sa anche riportare alle persone giuste. Quindi io credo di poter dare, anzi sono sicura di poter dare un contributo molto molto importante, e di essere d'esempio anche per mie figlie, e che quindi credo di riuscire in questo, sempre che mi diano la fiducia. Conosco tantissima gente, Cagliari e anche fuori Cagliari, ma Cagliari soprattutto, mi auguro di trasmettere questo mio spirito. E quindi un messaggio elettorale da parte di Deborah Monteverde assolutamente condiviso e condivisibile. Io ringrazio ancora di cuore. Grazie a te Fabrizio, gentilissimo. Grazie ovviamente a Deborah Monteverde, a Gianluigi Santoni. Ricordo ancora una volta, candidati nelle file di Cagliari Avanti, lista civica,
alle elezioni comunali l'8 e il 9 giugno prossimi con Massimo Zedda sindaco, ovvero col centro-sinistra, quindi in bocca al lupo per questa avventura. Viva il lupo! Grazie a tutti voi che ci avete seguito, come sempre vi chiedo di cliccare mi piace e di condividere, ci vediamo al prossimo appuntamento sempre Effetto Serra. Grazie ancora. Grazie a te. Ciao. Ciao.